Il nostro è un sogno, un desiderio speciale. Non sarà forse mai un amore vissuto, non sarà mai un amore di toccamenti e baci. Il nostro è un amore tenero, di parole dolci, fatto di sensazioni, di sospiri, di carezze dell'anima, di parole sussurrate, di silenzi che dicono tutto. È un amore dolce come il miele, tutto da gustare, è un baciarsi senza bocche, un abbracciarsi senza corpi, è quella carezza che dà brividi come il primo freddo. Quando le parole diventano passione galoppa il cuore. Seppur lontani, anche questo è amore, è amarti. Questi siamo noi, viviamo di brividi e passione d'amore. Grazie a tutti. Grazie a tutti.